Ciao Morgan, ti ricordi di salutatore, auguri di buon compleanno Morgan, è un piacere e ti chiedo un saluto a tutti i tuoi fanghetti secolo con gli auguri. Auguri a tutti i fan che mi seguono, auguri di buon compleanno mio e di Natale vostro. Grazie e ho per te la nuova manina per te apposta di regalo. Ciao, grande Morgan, ciao.